Allora, al balconcino si gioca, giusto? Volete fare un gioco con me? Sì! Ok. Ce l'avete? Basta solo una voce? Ce l'avete? No! Sì! Ce l'avete le mani? Sì! Ok. Allora, mi volete aiutare? Sì! Ok, è molto semplice. Basta solo ripetere questo. Oh! Basta solo ripetere questo. E' un momento calvezza Bravissima! E' un momento calvezza Sospeggio, sole secar E' un momento calvezza E' un momento calvezza E' un momento calvezza E' un momento calvezza Sospeggio, sole secar E' un momento calvezza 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 La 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 la